Il siciliano e il cibo costituiscono un tutt'uno indissolubile. Ogni azione, a partire dal risveglio mattutino, sembra essere legata fortemente al mangiare. In Sicilia il mangiare assume connotati diversi rispetto al resto del mondo. Infatti si preferisce spesso il termine pistiari, con una sfumatura più volgare, in cui si intende mangiare voracemente, ossia abbuffarsi. Il siciliano, ancora prima di fare colazione, proietta già il suo pensiero al pranzo. In questi frangenti è consuetudine chiedere alla consorte «Chi si mangia stiorno?» La replica non si fa attendere, ma non è risolutrice. A una domanda ne segue un'altra. «Tu, chi vuoi mangiare stiorno?» La pietanza che si consumerà sarà il frutto di un compromesso tra le parti, un contratto verbale che potrà essere soggetto a variazioni. Le eventuali variazioni favoriscono quasi sempre la consorte, che domina la scena culinaria dove il mangiare rappresenta un vero e proprio rito sacro. Togliete tutto a un siciliano tranne la stighiola dello street food, il panino cameusa, lo sfincione, l'arancina, le panelle, upani cunzato, cibi per lo più di strada che occupano i primi posti in classifica nelle preferenze sicule. Anche il consumo di pasta raggiunge quote elevate presso le famiglie siciliane, cucinata quasi sempre a pranzo, mentre per la cena si predilige un bel secondo ricco di proteine, ossia di sostanza, oltre che l'immancabile cumpanaggio, in grado di completare, insieme al pane, il ciclo culinario giornaliero. Il mangiare si evidenzia persino nei soprannomi siciliani, diversi dei quali racchiudono in sé una curiosa patina ironica, oltre a essere notizie in più sugli individui a cui sono rivolti. Arancina coi peri, dicesi di persona grassa. Saru stighiola, dicesi di persona particolarmente magra. Peppe mangiatario, dicesi di persona ghiotta. Ci sono anche dei cognomi che riconducono in modo eloquente al cibo, probabilmente derivati da anciurie, gustapani, cozzafava, pappalardo, gianformaggio, mangiafico, mangiarracina, mangiapane. Il pensiero del mangiare è presente in quasi tutte le azioni del siculo, che puntuale lo ripropone anche davanti a un neonato pacioccone. L'affermazione ormai tipica «Che bello, mu mangiassi!» Davanti a individuo particolarmente in carne, il linguaggio assume una coloritura del tutto spontanea. «Minchia, ta futte a spisa!» Al contrario, davanti a persona particolarmente magra, la frase utilizzata è persino carica d'affetto. «E mangiatilla na fedde carne su vecchio!» Insomma, colesterolo, trigliceridi e obesità non sembrano problemi di cui preoccuparsi. In Sicilia per questo non è mai morto nessuno, di petit tu sì. È imbarazzante per lo stesso siculo sedersi a un ristorante di quelli cosiddetti fini, dove il mangiare è servito a pelio, ossia col contagocce. I locali che il siciliano predilige sono quelli più popolari, dove vi è l'usanza di passare dal tavolo a servire la stessa pietanza 2 o 3 volte. Solo in queste circostanze la frase «Ca si mangiao buono» è d'obbligo, e mangiare buono per il siculo significa mangiare assai.